Da oggi il parco di via Filomusi Guelfi a Pescara sarà intitolato ad Angelo Vassallo, un eroe dei nostri giorni, forse un po' dimenticato. No, non è dimenticato da chi lo vuole dimenticare. È una persona normale, Angelo non è un eroe, è un sindaco che voleva fare solo il sindaco e non voleva essere ucciso. È una bellissima cosa che voi pescaresi e l'amministrazione fate per Angelo, per un uomo ancora più a sud di Pescara, per dimostrare che la bella politica esiste ad ogni latitudine e che è fatta da persone per bene. Se oggi suo fratello fosse stato qui, cosa avrebbe pensato? Cos'è tutta questa confusione, avrebbe detto. È una bella cosa, no? Non è una confusione, è un bel vocio di bambini che sperano e guardano noi come la bella cosa che ci sono nella vita. Quindi Angelo è stato ed è una bella cosa e che viene ricordato a Pescara come in tantissimi posti del nostro paese. E Pescara ancora di più perché c'è il mare, dove c'è il mare c'è Angelo. Blasioli, una bella iniziativa quella di oggi, tutt'altro che simbolica, anche Pescara vuole ricordare questo giovane sindaco scomparso per mano della Camorra. Sì, soprattutto gli insegnamenti di Angelo, e quindi ci sembrava giusto che un sindaco che si è impegnato tanto per la legalità e per l'ambiente avesse intitolato proprio un parco nella nostra città. Tra l'altro questo è un parco molto atteso dalla cittadinanza di questo posto, lo aspettavano da tempo, insomma è arrivato. Intitolare il parco ad Angelo significa intitolare il parco a tanti sindaci che fanno come persone normali il proprio dovere, che è una cosa importante.